Andiamo, Phobos! Dai! Forza! Andiamo, andiamo! Su, bello! Andiamo, andiamo! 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 E ora la paga. Dai. E ora la paga. Sei qui. Li hai uccisi? Mi sono occupato di loro. Di tutti loro. Ti devo più di quanto si possa esprimere a parole. Ti prego, accettalo. Grazie. Ti prego, accettalo. Grazie. Grazie. Grazie.